Pagio, pazzo, prima che io mi stacchi e caga, gira e torna indietro, fai il muratore con tuo padre, scavo pure, divento un barbone se non sai fare di meglio, ma non costere questa infania, speci in versione, mi diresti verso casa mia. Sul dialetto vi di mio padre, che stava accanto alla rimessa, non sembrava arrabbiato, ma mi fissava. Ti spiegherò tutto, dissi, pensavo di comprartene una nuova, volevo capire che tipo di affare avrebbero potuto proporci con questo ammasso di rottami. Si levò il cappotto e il caffè e dal momento che quest'estate saremo soci, pensavo che questo fosse un buon momento per prenderci un nuovo equipaggiamento.